Giornata speciale per il nostro tredicesimo anniversario. E che la trasformazione abbia inizio. Primo step, epilazione. Brown Silke Peel 9. Super veloce. Facile da usare. Impermeabile. Perfetto da usare nella vasca o sotto la goccia. Trattamento completo. Per depilare delicatamente, esfoliare e massaggiare. I'll stay, I'll stay watching you breathing. Rimuovi i peli più corti che la ceretta non cattura. Per una pele sempre liscia, morbida, più a lungo. Delicato e praticamente in dolore. Provare per credere. Secondo step, make up. Prima del trucco, brown face pump. Per una pelle liscia e pulita. Vitalizing pet insieme alla crema idratante per una base perfetta. Tanto mascara, un po' di blush, rossetto rosso. Terzo step, outfit, profumo e voilà. Pronta. O quasi. Faremore Club. Io stai, hosti. Io stai, io stai watching you breathing. Io stai, io stai, io stai, guardando le muyいる. Ciao, sei! Ciao, ciao!